vi chiedo un favore. Prima che il Vescovo benedica il popolo, vi chiedo che voi pregate al Signore perché mi benedica la preghiera del popolo, chiedendo la benedizione per il suo Vescovo. Facciamo in silenzio questa preghiera de voi su di me. Desde su primer saludo en la Plaza de San Pedro, el Papa Francisco ha realizado gestos de alto valor simbólico también para los otros cristianos. Su lenguaje es directo y eficaz. Da parte mia desidero assicurare sulla scia dei miei predecessori la ferma volontà di proseguire nel cammino del dialogo ecumenico. Presentándose como un continuador de sus predecesores, San Juan XXIII, el Beato Pablo VI, Juan Pablo I, San Juan Pablo II y el Papa emérito Benedicto XVI, el Papa Francisco aborda el tema de la unidad con gran interés y con un estilo muy personal. Las razones de tal interés se remontan a sus orígenes, su historia personal y a la espiritualidad específica de este primer Papa latinoamericano. El entonces arzobispo de Buenos Aires había creado fuertes lazos de amistad con otros cristianos, hasta el punto que el obispo Tony Palmer de la Communion of Evangelical Episcopal Churches afirma: inmediatamente después de haber escuchado mi testimonio, estableció una relación conmigo. Al final se convirtió en uno de mis consejeros y más tarde en uno de mis padres espirituales. El estilo del Papa Francisco para promover la unidad de los cristianos ha tocado profundamente a otros líderes cristianos. En mi opinión, el impulso que experimentamos en el movimiento ecuménico, ahora que la Iglesia Católica está guiada por el Papa Francisco, es un don extraordinario para nosotros en el movimiento ecuménico. Nos sentimos animados a seguir adelante, pero también a buscar nuevos caminos que todavía no han sido recorridos. Pienso que el Santo Padre sea un hombre muy justo, lleno de gracia, de Espíritu Santo, de gozo y alegría. Y esto me toca profundamente. Para comprender mejor el interés ecuménico del Papa Francisco, es necesario entender qué significa para él la unidad de los cristianos y cómo percibe la unidad. La divisione fra noi cristiani sono uno scandalo. Non c'è un'altra parola. Uno scandalo. El Papa Francisco explica que este escándalo de las divisiones de los cristianos surge principalmente como consecuencia del pecado. I peccati ci hanno separati, i nostri peccati, i malintesi nella storia, ma una lunga strada di peccato comunitario. Ma chi ha la colpa? Tutti abbiamo la colpa. Tutti siamo peccatori, soltanto uno è il giusto, il Signore. Para el Papa Francisco, las raíces de este pecado se encuentran en la autorreferencialidad, en el concentrarse de la Iglesia sobre sí misma. E quando la Chiesa si guarda troppo se stessa, vengono quelle divisioni. E io credo che tutti questi problemi che vengono tra di noi, tra i cristiani, quando, almeno parlo della nostra Chiesa Cattolica, quando si guarda a se stessa, diviene autorreferenciale. Ante el pecado de la división, el restablecimiento de la unidad no será principalmente el resultado de nuestras acciones, sino un don del Espíritu Santo que realiza la unidad en la diversidad. Solo lo Spirito Santo può suscitare la diversità, la molteplicità e nello stesso tempo operare l'unità. Quando siamo noi a voler fare la diversità e ci chiudiamo nei nostri particolarismi ed esclusivismi, portiamo la divisione. E quando siamo noi a voler fare l'unità secondo i nostri disegni umani, finiamo per portare l'uniformità e l'omologazione. Se invece ci lasciamo guidare dallo Spirito, la ricchezza, la varietà, la diversità
non diventano mai conflitto, perché Egli ci spinge a vivere la varietà nella comunione, nella Chiesa. Una de las expresiones más frecuentes del Papa Francisco para describir la unidad de los cristianos es la diversidad reconciliada, un concepto teológico que explica de la siguiente manera. La Chiesa è una nella diversità. E per usare una parola bella di un evangelico che io amo tanto, una diversità riconciliata con per lo Spirito Santo. Para ilustrar esta definición de la unidad como diversidad, el Papa Francisco recurre frecuentemente al poliedro, que distingue de la esfera. Pensiamo al poliedro. Poliedro è una unità, ma con tutte le parti diverse e ognuna ha la sua peculiarità, il suo carisma. E questo è l'unità nella diversità. Último aspecto importante del pensamiento del Papa Francisco, que forma parte de sus 4 principios teológicos, es el siguiente: la unidad es superior al conflicto. L'unità è superiore ai conflitti, sempre. Non andiamo sulla strada delle divisioni, delle lotte fra noi. No, tutti uniti con le nostre differenze, ma uniti sempre, che quella è la strada di Gesù. En los discursos del Papa Francisco aparece un lema constante. 3 expresiones describen su compromiso ecuménico. Camminare insieme, pregare insieme, lavorare insieme in tante cose che possiamo fare insieme. Para el Papa Francisco, la unidad se hace en el camino. Si caminamos junto con Cristo, Él mismo realizará la unidad. L'unità non verrà come un miracolo alla fine. L'unità viene nel cammino, la fa lo Spirito Santo nel cammino, se noi non camminiamo insieme, se noi non preghiamo gli uni per gli altri, se noi non lavoriamo insieme in tanta cosa che possiamo fare in questo mondo per il popolo di Dio, l'unità non verrà. En este camino común debe realizarse un doble diálogo, el diálogo de la caridad y el diálogo de la verdad, diálogos que son inseparables. El camino de los cristianos hacia la unidad, ante todo, debe caracterizarse por una cultura del encuentro. El Papa Francisco no duda en visitar comunidades que ningún papa había visitado antes, como la comunidad pentecostal de Caserta, la comunidad valdense de Turín. El 12 de febrero de 2016 tuvo lugar en La Habana el encuentro histórico entre el Papa Francisco y el patriarca Cirilo de Moscú y de todas las Rusias. El tema del encuentro es inseparable del tema de la fraternidad. Como los hijos de Jacob han reencontrado la fraternidad por el camino, también así los cristianos se reconocerán como hermanos. Io penso al nipote di Abramo, Giacobbe. Era tranquillo là con i suoi figli, ma a un certo punto è arrivata la fame e ha detto ai suoi figli, ai suoi 11 figli, 10 dei quali erano colpevoli,
di tradimento, di vendere il fratello. Ha detto, ma andatene all'Egitto, camminate là a comprare cibo, perché noi abbiamo soldi, ma non abbiamo cibo. Portate i soldi e comprate là che dicono che ce n'è. E questi si sono messi in cammino. Invece di trovare il cibo hanno trovato un fratello. E quello è bellissimo. Quando si cammina nella presenza di Dio, si dà questa fratellanza. Para recorrer este camino de fraternidad, el perdón es esencial. En varias ocasiones, el Papa Francisco ha pedido perdón a nombre de la Iglesia Católica, como en 2014 cuando regresaba de Tierra Santa. Una volta in più, come hanno fatto i papi precedenti, io chiedo perdono per quello che noi abbiamo fatto per favorire questa divisione e chiedo allo Spirito Santo ci aiuti a risanare le ferite che noi abbiamo fatto agli altri fratelli. Pero también durante su encuentro con la comunidad pentecostal de Caserta en 2014. Io sono pastore dei cattolici. Io vi chiedo perdono. O a la comunidad valdense de Turín en 2015. Vi chiedo perdono per gli atteggiamenti e i comportamenti non cristiani, persino non umani che nella storia abbiamo avuto contro di voi. In nome del Signore Gesù Cristo, perdonateci. De todas formas, en el camino de la unidad, el diálogo de la caridad es inseparable del diálogo de la verdad, esto es, el diálogo teológico. Questo sguardo teologale si nutre di fede, di speranza, di amore. Esso è capace di generare una riflessione teologica autentica, che è in realtà vera scienza Dei, partecipazione allo sguardo che Dio ha su se stesso e su di noi. Una riflessione che non potrà che avvicinarci gli uni agli altri nel cammino dell'unità, anche se partiamo da prospettive diverse. Confido pertanto e prego affinché il lavoro della Commissione Mista Internazionale possa essere espressione di questa comprensione profonda, di questa teologia fatta in ginocchio. Ciertamente el Papa Francisco no esconde su escepticismo sobre la eficacia del mero diálogo entre expertos. L'unità dei cristiani, siamo convinti, non sarà il frutto di raffinate discussioni teoriche nelle quali ciascuno tenterà di convincere l'altro della fondatezza delle proprie opinioni. Verrà il Figlio dell'uomo e ci troverà ancora nelle discussioni. El Papa se hace portavoz de la impaciencia de los cristianos frente a la lentitud del trabajo teológico. Ma dobbiamo aspettare a che? A che i teologi si mettano d'accordo? Mai arriverà quel giorno, ti lo assicuro. Sono scettico. Lavorano bene i teologi, ma ricordo quello che si diceva che avesse detto Atenagora a Paolo VI, ma noi andiamo avanti da soli e mettiamo tutti i teologi in un'isola che pensino. Io pensavo che fosse una cosa non vera, ma Bartolomeo mi ha detto no, è vero, ha detto così, no? E non si può aspettare a quello. L'unità è un cammino che si deve fare, un cammino che si deve fare insieme. Sin embargo, el diálogo de la verdad es una parte necesaria del intercambio de dones para el restablecimiento de la unidad. Esto vale de modo particular para reflexionar acerca de las relaciones entre el primado y la sinodalidad,
La invitación del Papa Juan Pablo II a repensar el modo de ejercicio del ministerio del obispo de Roma ha sido solemnemente retomada por el Papa Francisco en Jerusalén. Desidero rinnovare l'auspicio già espresso dai miei predecessori di mantenere un dialogo con tutti i fratelli in Cristo per trovare una forma di esercizio del ministero proprio del Vescovo di Roma che in conformità con la sua missione si apra ad una situazione nuova e possa essere nel contesto attuale un servizio di amore e di comunione riconosciuto da tutti. El ecumenismo espiritual, que es el corazón del movimiento ecuménico, se realiza en primer lugar con la oración. Orar juntos es vivir la unidad. La oración común se basa en el mutuo reconocimiento del bautismo. L'unità dei cristiani è opera dello Spirito Santo e dobbiamo pregare insieme. L'ecumenismo spirituale, l'ecumenismo della preghiera. Ma padre, io posso pregare con un evangelico, con un ortodosso, con un luterano? Devi. Avete ricevuto lo stesso battesimo. En una audiencia general, el Papa cuenta que ha estado rezando por la unidad con un pastor evangélico e invita a los fieles a hacer lo mismo. Io racconterò una cosa. Oggi, prima di uscire da casa, sono stato 40 minuti più o meno, mezz'ora, con un pastore evangelico e abbiamo pregato insieme e cercando l'unità. Ma noi dobbiamo pregare fra noi cattolici e anche con i cristiani, pregare perché il Signore ci dia l'unità fra noi. La conmemoración histórica de la Reforma en 2016 en la Catedral de Lund ha sido ocasión para una oración ecuménica. Las visitas de las varias delegaciones frecuentemente son ocasión de oración. Igualmente los viajes del Papa Francisco. Debemos orar juntos, pero también, y esto es tal vez un aspecto particularmente importante para el Papa Francisco, es fundamental que recemos los unos por los otros. Hoy nos hemos prometido que cada uno rezará por el otro. Cada uno de nosotros se acuerda y recuerda al otro que en nuestras oraciones personales debemos rezar los unos por los otros. El Papa Francisco frecuentemente pide también la bendición de los otros, como lo hiciera con el patriarca Bartolomé. O con el patriarca armenio Carequín. Di benedire me e la Chiesa Cattolica, di benedire questa nostra corsa verso la piena unità. Un aspecto del ecumenismo espiritual muy apreciado por el Papa Francisco es el ecumenismo de la sangre, que ya une a los cristianos de varias confesiones. Quando cristiani di diverse confessioni si trovano a soffrire insieme gli uni accanto agli altri e a prestarsi gli uni gli altri aiuto con carità fraterna, si realizza un ecumenismo della sofferenza, si realizza l'ecumenismo del sangue, che possiede una particolare efficacia, non solo per i contesti in cui esso ha luogo, ma in virtù della comunione dei santi, anche per tutta la Chiesa, quelli che per odio alla fede uccidono
perseguitano i cristiani non li domandano se sono ortodossi o se sono cattolici. Sono cristiani. Il sangue cristiano è lo stesso. Y me viene a la mente decir algo que puede ser una insensatez. O quizás una herejía, no sé. Pero hay alguien que sabe que pese a las diferencias somos uno. Y es el che nos persigue. Quando io ero in Germania sono dovuto andare a Hamburgo per fare un battesimo e il parroco portava avanti la causa di canonizzazione di un sacerdote che è stato ghigliottinato dai nazisti per insegnare catechesi ai bambini. E a un certo punto, nello studio, ha visto che dietro di lui, ma era nella coda, c'era un pastore luterano condannato alla ghigliottina per lo stesso motivo. E dopo lui il sangue di loro due si è immischiato. E questo è andato dal vescovo e ha detto: io non vado avanti in questa causa solo per il prete, o per tutte e due o per nessuno. Questo è l'ecumenismo del sangue. Caminar juntos, orar juntos, trabajar juntos. El tercer verbo del tríptico invita a los cristianos a colaborar en varios campos del ecumenismo práctico, como la defensa de la libertad religiosa, la justicia social, la promoción de la paz y el respeto de la creación. Col patriarca Bartolomeo siamo amici, fratelli e abbiamo condiviso la voglia di camminare insieme, fare tutto quello che da oggi possiamo fare, pregare insieme, lavorare insieme per il gregge di Dio, cercare la pace, custodire il creato, tante cose che abbiamo in comune e come fratelli dobbiamo andare avanti. Sarebbe sempre bene, prima di intraprendere qualche attività, che vi possiate porre queste domande. Perché non facciamo questo insieme ai nostri fratelli anglicani? Ni siquiera las diferencias sobre cuestiones éticas nos deben impedir la colaboración, tal como dijo el Papa Francisco a los valdenses. Le differenze su importanti questioni antropologiche ed etiche che continuano a esistere tra cattolici e valdesi non ci impediscano di trovare forme di collaborazione in questi e altri campi. Se camminiamo insieme, il Signore ci aiuta a vivere quella comunione che precede ogni contrasto. En un gesto inédito, el 16 de abril de 2016, el Papa Francisco, el Patriarca Ecuménico Bartolomé y el Arzobispo Jerónimo de Atenas visitan juntos los campos de prófugos de la isla de Lesbos. Si la unidad se hace caminando, entonces, para el Papa Francisco, el milagro de la unidad ya ha comenzado. Il miracolo dell'unità è incominciato. Dice uno scrittore italiano, il Manzoni, famoso, dice questa frase. In un romanzo, un uomo semplice del popolo dice questa frase: non ho trovato mai che il Signore abbia incominciato un miracolo senza finirlo bene. Lui finirà bene questo miracolo dell'unità.